Quasi mille bottiglie ordinatamente esposte alle spalle del bancone, un'offerta che spazia dai classici ai twist fino ai signature senza scordare un'ampia selezione di vini e diverse birre. Dulcis in fundo si può mangiare fino a tarda notte. Affacciato sulla centralissima piazza Volta di Como, Crudo è uno dei migliori locali della città. Vi troverete un pubblico variegato di turisti, locali e bartender. Non c'è servizio al tavolo e i bartender lavorano su due postazioni, il banco interno e uno posizionato di fronte al dehors.